Bentornati a EU Factor, il nostro appuntamento settimanale con le politiche europee. Oggi, come promesso, vi parliamo di due argomenti entrambi importanti, i talenti e le parole. In queste settimane vi stiamo spiegando la legge regionale per la valorizzazione dei talenti lanciata dall'Emilia-Romagna, nel rispetto dei dettami europei e anche delle esigenze dei Paesi membri. Una legge nata dalla volontà di trattenere in Emilia-Romagna, un territorio ricco e produttivo, le eccellenze uscite dalle università, ma che poi, nel suo percorso che l'ha portata all'approvazione nel febbraio del 23, è diventata molto altro. C'è un tema centrale per i Paesi europei che torna d'attualità, che è quello della mobilità dei talenti, perché in un mercato globale e soprattutto in un continente senza frontiere fisiche, un talento desidera potersi muovere e maturare altre esperienze. Da questo punto di vista la legge per i talenti della regione Emilia-Romagna punta alla circolarità e alla mobilità del talento. Ce ne spiega i dettagli Gabriele Marzano, che per la regione Emilia-Romagna si occupa di unire le esigenze dello sviluppo, dell'innovazione e del lavoro. I soggetti con un'elevata specializzazione tecnica, accademica, hanno una grandissima importanza nel produrre innovazione nel nostro sistema produttivo. Quindi il nostro obiettivo è quello di favorire tutte quelle politiche connesse con il sistema universitario che non solo attraggano talenti, ma che anche li facciano permanere, li valorizzino e li formino. In quanto il concetto fondamentale di questa legge non è tanto solo attrarre o far permanere o valorizzare, ma inserirsi in un contesto internazionale in cui la cosa più importante è la circolazione dei talenti. Se noi non ci poniamo al centro di questi meccanismi di circolazione dei talenti, noi sicuramente perdiamo terreno nelle catene globali del valore. Ed in questo infatti è anche coerente la misura che noi vorremmo portare avanti, quella di rafforzare e promuovere dottorati di ricerca, in particolare quelli che hanno una componente internazionale molto forte, proprio nella logica della circolazione internazionale dei talenti. Insomma, il talento libero di muoversi è un talento felice. Parte da qui la legge emiliano-romagnola, che però si scontra anche con la necessità, la difficoltà nel reperire i talenti da parte del tessuto produttivo. E allora, vi abbiamo già raccontato dei sistemi di intelligenza artificiale che passano a setaccio centinaia di migliaia di annunci di lavoro pubblicati online per aiutare il matching tra le offerte di lavoro e le persone che cercano un certo impiego. Ma quali sono i talenti che servono di più a una regione come l'Emilia-Romagna? Sentiamo. Innanzitutto il tema del digitale, penso per esempio agli analisti di big data, professioni che sono nate, che magari 10 o 20 anni fa non esistevano per niente, ma che hanno una grandissima importanza oggi nella promuovere l'innovazione digitale in maniera tra l'altro trasversale a tutti i settori. Su questo c'è una necessità, un'esigenza fortissima, così forte che in molti casi si sta arrivando ad una situazione in cui i territori locali si garantiscono una loro competitività a livello internazionale proprio per la presenza di questi specifici talenti e disponibilità di questi specifici talenti nel nostro territorio. Sono connesse ai settori a vocazione regionale, penso per esempio al meccatronico, quindi al settore meccanico, no? O al settore ceramico, dove sostanzialmente vi possono essere professionalità molto importanti e centrali per il mantenimento della competitività di questi settori tipicamente regionali, ma che hanno una grande importanza nelle catene globali del valore. Uno strumento che si fa sempre più largo è proprio quello delle accademie aziendali, quindi cercare di costruire dei laboratori, dei luoghi in cui l'attività formativa promossa da parte delle aziende più o meno grandi o anche PMI riescono attraverso questa attività ad attrarre anche soggetti che provengono dall'esterno e che si inseriscono mediante un tipo di formazione innovativa nell'ambito di queste aziende. Tutto l'ecosistema per la ricerca e l'innovazione ha importanza e fra questo anche i cosiddetti ITS, istituti tecnici superiori, quindi non soltanto le università, ma tutta quella parte connessa al sistema della formazione e dell'alta formazione che ha una grandissima importanza nel rendere robusti i canali di formazione di talenti fortemente connessi con le esigenze produttive praticamente locali.
E allora seguiremo con interesse lo sviluppo della legge Emiliano-Romagnola sui talenti, vedremo anche come verrà recepita, magari imitata a Bruxelles, e adesso parliamo di un tema ancora più profondo e più vasto. Restiamo in Emilia-Romagna, ci spostiamo a Modena, dove dal 15 al 17 di settembre si è tenuta la 23esima edizione del Festival Filosofia. E dato che i nostri amici di Europe Direct, che ci hanno aiutati spesso nel corso del progetto EU-Factor, si affacciano proprio sul palco principale del Festival della Filosofia, hanno pensato di unire a questa iniziativa e al tema del festival, che è il tema delle parole, un'area informativa per aiutare i cittadini a conoscere meglio le funzioni e i meccanismi dell'Unione Europea, partendo dalla nostra parola preferita. La parola che abbiamo scelto per questo tema è coesione e abbiamo anche elaborato uno strumento informativo che cerca di sintetizzare proprio al massimo quali sono gli aspetti del Next Generation EU e delle ricadute che vengono fatte a livello locale. Non lasciare indietro nessuno, aiutare, cioè tendere una mano a chi purtroppo è rimasto indietro, a chi non ce la fa. Le nostre parole partono da diritti, e cioè il rispetto delle leggi, il fatto che gli stati debbano essere stati di diritto e non delle dittature, no? E la diversità, poi facciamo un focus sulla verità, perché molto spesso le parole che vengono utilizzate nei confronti dell'Unione Europea sono parole offensive, parole non veritiere, addirittura a volte anche ingiuriose. Parliamo di rispetto, sempre collegato al concetto di verità, parliamo di partecipazione, perché ricordo che a giugno voteremo per il rinnovo del Parlamento europeo, parliamo di sapere, quindi di istruzione, formazione, tutto quello che l'Unione Europea fa su questo tema. E poi abbiamo scelto le parole nuove dell'Unione Europea, quindi Next Generation EU e PNRR. Tutti noi sentiamo parlare di PNRR, ma obiettivamente che cos'è? In ogni centro Europe Direct si trova del materiale informativo e degli operatori che laddove manca il materiale informativo, laddove ci sono delle curiosità che si vogliono approfondire, ha questa funzione di farlo. Ringraziamo Barbara e Europe Direct, adesso ci mettiamo anche noi a fare i quiz e i cruciverba sulle parole dell'Unione Europea e quindi vi diamo appuntamento alla prossima settimana.